Bella a tutti i miei slimes, qui Alb, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Provinciale EP di Rov. Finalmente ho l'opportunità di ascoltare questo ragazzo perché io personalmente non ho mai ascoltato nulla di suo. Certo, canzoni come Shakerando è impossibile non averle sentite perché te la piazzano in ogni parte ogni due secondi. Però io personalmente non ho mai proprio ascoltato qualcosa di suo, a parte qualche featuring come nell'album di Wayne. Eccolo quindi con questo album barra EP di 9 tracce, che poi in realtà sono 7, per cui ho aperto l'album su Spotify e non ci sono tipo la canzone con Shiva e Gali e un'altra, e non capisco il perché. Se ne sapete qualcosina in più scrivetemelo già qua sotto nei commenti. Detto questo, io partirei subito, ma come sempre prima di farlo vi ricordo di lasciare un mi piace perché dopo ve ne scordate, ma soprattutto se non lo siete iscrivetevi al canale. Vabbè, molto sulla wave di Rov. Ok, il beat è carino. Ok, io vi dico la verità, non sono un fan di questa wave. Ok, una canzone per cominciare in perfetto stile Rov, o meglio, vabbè, le influenze sono altre, quelle del rap francese, e questo lo si può anche sentire in tutta la canzone, visto che bene o male tutti quelli che hanno partecipato hanno fatto un sacco di riferimenti proprio a slang che magari vengono usati appunto in Francia. Le sonorità invece sono quelle più in stile Jul. Comunque si sa che ormai Rov ha incominciato a fare questa roba ma in Italia. Per me ci sta, perché comunque lui riesce anche a mettere un po' del suo immaginario, un po' proprio di Rov dell'Italia. Però personalmente questi ragazzi, di cui non ne conoscevo uno, quindi è la prima canzone che ascolto, insomma, per tutti, vi dico che secondo me un po' troppo generici. Cioè, hanno fatto 6 strofe, per me è come se avesse rappato sempre lo stesso tipo. Tranne Nabi, l'ultimo mi è piaciuto un pochino di più, per il resto non mi hanno impressionato. Poi, ripeto, io non sono un gran fan di questa wave, quindi per me una canzone di 5 minuti così è decisamente fin troppo. Però tutto sommato ci sta, carica. Sicuramente la chiave forse di Rov è proprio la carica che ti dà quando lo ascolti. Io passerei direttamente alla seconda, che è Couple. Ok. Non c'erano soldi per me. Venivi da me, ti cantavo di me couple. Sembravamo due marsigliesi. Sai che volevo viaggiare con te. Levo a parlare male francese, mischiandolo sì con l'italiano. Ho perso mon ami. Belle linee melodiche. Come stai, bellezza mia? Devo fare soldi per la mamma. Milioni di stream. Ok. Fai dei concerti che ma vi. Ma j'aurais pu finire à l'oubli. Provenzo parcheggiato l'oggi. Je pense à la haze dans un panamera. Ok, carina, niente male. Sicuramente mi è piaciuta più della prima. Diciamo che forse anche un pochino più melodica, armoniosa, insomma ha un sound un pochino più catchy. C'è un featuring Sasso che non conosco minimamente. Diciamo che il problema di base per adesso di queste canzoni è che purtroppo io, non essendo un grande fan del rap francese, non le riesco nemmeno ad apprezzare più di tanto, perché come ho detto prima i riferimenti allo slang francese e proprio in generale a tutto l'immaginario sono tanti. Quindi diciamo che se siete fan del rap francese, Rov sicuramente è un artista che potrebbe piacervi molto. Nel mio caso ancora non mi convince. Però ci sta. Comunque andiamo avanti con La Province, che se non sbaglio era un singolo già uscito. Ok. Bianca Shaw, elicotteri a mezz'aria. Se mi in provincia un bambino li guarda. E sotto i portici abituato a fare bla bla. Shakira unita, vola dell'O'Neal. Muta da surf, muta dell'O'Neal. La Wamersi fanno relle moto. Sport adrenalini ci sono la mia droga. Non faccio uso di droghe. Non vorrei mai avere la faccia piena di pote. 2 poto, 3 poto, 4 poto, 5 non li ho messi a posto. Va bene. Niente male. Tra quelle che abbiamo ascoltato, probabilmente quella che fino ad ora mi è piaciuta di più. Come al solito i riferimenti al rap francese sono davvero tanti, e questo è anche il motivo principale per il quale non lo apprezzerò mai più di tanto. Comunque anche a livello di strumentale a questo giro siamo un po' lontani dalla wave di Jul. È più, diciamo, un mix, magari anche con leggermente delle influenze UK drill, ma proprio leggere. Ci sta, ripeto, lui come al solito grande forza.
botta, grande energia di rappare, chiaramente sa rappare. Andiamo avanti con la quarta traccia a questo punto, che è Copacabana. Copacabana, le metti sui soldi nella borsa. Cotta tutta bianca e passa montagna, afro come Naira. Ok, anche perché vado d'accordo con tutta la scena italiana. Non avevo un euro fra. Ho una tuta del Senegal. Copacabana. Ma il ritornello spinge tantissimo. Da bebè avevo solo scarpe della Puma. Non passavo mai dalle mie scale senza puzza. Mandavo d'accordo sia con Bebe Maranza. Non avevo un euro fra. Oh, a questo giro ci siamo. Questa mi è piaciuta tanto e vi dirò di più. L'ho aggiunta, cioè l'aggiungerò a breve in playlist. Quindi mi raccomando che trovate sempre il link alle mie playlist in descrizione. A questo giro credo di averla apprezzata così tanto, anche perché le influenze non sono proprio francesi. Anzi, questa mi sembra molto più ispirata al sound americano, anche a partire dalla produzione, che sembra quasi un Travis Scott dark type beat, sai, quelli che si trovano su YouTube. Lui secondo me ci ha rappato veramente pulito. Il ritornello è devastante, sia per come suona, per come ha giocato sulle parole Copacabana, borsa di mamma, il flow che ha usato. Questa, cioè, davvero trovo difficile fare qualche critica. Mi è piaciuta davvero tanto, è la mia preferita dell'album fino adesso. Io andrei avanti con Tutta la Cost. Bello, Timal. La Cost porto moda in Italia, fully paid, CP company o car art moto, in penna non sopra un palco. Cosa vuoi, bebe? Cosa c'hai? Cosa vuoi, bebe? Torno a noi, bebe, Italia. Bello. I ragazzini si siedono sulle sciarpe. Per due, tre fall, on y va. On fait du cash, on aime quand les billets se multiplient. Y'a tout des prises d'otage. T'inquiète, je maîtrise le pilotage. Je viens d'en bas, je vais faire le tour du monde. Carina, carina, non so se magari è perché sto iniziando leggermente, piano piano, insomma, ad entrare nel mood, però nonostante le solite influenze alla Rove, mi è piaciuta, ci sta un sacco, bello il ritornello, poi anche le strofe di entrambi, perché qui c'è un altro ragazzo, Timal, penso sia un rapper francese, secondo me ci stanno un sacco. Ripeto, continua a non essere proprio la roba che preferisco ascoltare, però rispetto alle altre diciamo che forse c'è una marcia in più, e andrei avanti con La Haine. Ok. Bello. Bello il ritornello. Sulle tette, noi eravamo bebè. Conto più alto, non cambierà mai gli altri. È cambiato solo una cosa, ora posso pagare. Non c'eri quelle notti, pensi di avere tutto, di amare. Hai visto il trucco, i soldi ti cambieranno. Volevo rincorrere l'amore, ho trovato la N. Non si ricordano il mio nome, la ora mi chiamano la E. Oh, niente male per un cazzo pure questa. Anzi, molto molto bella. La metto tra le migliori perché secondo me lui ha un flow troppo bello. Troppo bello, cioè mi piace proprio come ha rappato, come ha tenuto il beat, nonostante la produzione fosse ben distante da quelle che di solito sentiamo da lui. È molto originale per certi versi, e per il resto, che dire, una canzone appunto abbastanza introspettiva, molto più chill rispetto alle altre. Ancora una volta il ritornello è on point, secondo me forse i ritornelli sono la cosa che li riesce meglio, perché riesce proprio a farli catchy, che ti entrano in testa. Andiamo avanti con l'ultima, Bebè. Ok. Tu non preoccuparti per quelle cose, sono temporanee. Mi ricordo quando noi sorridevamo da bebè. Bebè. Come vai, ora sto bene. L'altro okay. giorno pensavo di non aver persone vere. Si rimettono in piedi, senza piangere, vedi. Sono lunghi sentieri, come i miei sentimenti. Salvo mia mamma, salvo la mia famiglia. Vorrei che ogni persona non sia più negativa. Restano felici un anno, mamma mia, una figlia. È una meraviglia, due mesi la gente poi si abitua. Anche questa, per niente male. Ancora una volta una canzone che si discosta dal suo solito stile. L'outro a tutti gli effetti dell'EP. Diciamo che un po' come La Haine, è una canzone molto introspettiva. E ancora una volta a me piace un sacco il suo modo di rappare, perché è originale, è molto particolare, chiude le rime, non lo so, mi piace, posso dirlo, mi piace. Per il resto, solito testo in cui insomma un po' parla della vita tra virgolette di periferia, per dirlo alla francese, e del fatto che, sai, i ragazzi che vivono lì magari non ci pensano proprio, non credono che sia una cosa possibile fare altre cose rispetto a quello che già fanno, però in realtà si può fare, purtroppo dipende tutto dal contesto in cui si vive. Comunque, tralasciando questa parentesi molto deep, che dire di tutto il progetto? Tra alti e bassi,
bassi mi è piaciuto, nel senso che non credo che Rove sia un artista che riuscirò ad apprezzare più di tanto. Per carità, canzoni così mi sono piaciute tanto, però per il resto io, non seguendo molto il rap francese e tutto quell'immaginario lì, faccio un po' fatica a capire quello che vuole portare Rove, che comunque è quell'immaginario però chiaramente riadattato alla realtà italiana. Per me il fatto già di aver comunque apprezzato qualche suo lato è un traguardo, perché era un artista che non conoscevo per niente, e quindi tutto sommato vi dico che poi l'EP non mi è dispiaciuto affatto. Voi invece cosa ne pensate? Qual è la vostra traccia preferita? Il vostro featuring preferito? Cosa ne pensate di Rove? Da quanto lo seguite? Insomma, scrivetemi tutto quello che volete qui sotto nei commenti, vi leggo tutti. Come al solito, se il video vi è piaciuto vi invito a lasciare un mi piace. Nel caso in cui non lo foste, mi raccomando, iscrivetevi al canale. Se lo siete già, attivate la campanellina così non vi perdete ogni video che carico. Qui sotto in descrizione trovate tutti i miei social, le mie playlist. Mi raccomando, l'account su TikTok, che sono super attivo lì ormai. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slat.